...e' più vita di sicura. Poi da dietro passare l'invio davanti in mezzo all'asciutoporta. Ottio alla corda, papà. No, no, se l'ha fatto qui, ora dov'è stare. Dai, dai! Se ce la fa, ma dopo l'estadrina. E' un po' più giocato. Ehi, se lo faccio, mettiamo, papà. Il pitatto ci fa passare le strutture. Attaccalo davanti da qua. Affa, attaccalo davanti da qua. Sì, stai pesca. Sì, stai ripeto. Ma davanti stiamo... Che ha? Alcolino, metterò avanti. Dai, provate un'altra tiradina. Vediamo se sta dritta. Vai, tira. Tira, grazie. Dai, vai. Prena, eh. Vai, tira, grazie. Oh, se ce l'è, no, tira. Io vado giù dopo un fuso, eh. Ehi, metti in piedi. Se lo cercavo, vedi? Ma non era seduto neanche lui al suo posto. Bravo! Vai, vai, vai. Bravo! Bravo! Capolavoro! Bravo! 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 Bravo, Salomiano! Il primo rimandolo è tuo! Ahahahah. Anche il secondo. Ahah. Ah, è vero. Che ne ha voglia di come. Ah. Ah, è vero. Bene, non ti siano. Ah, è vero. Bene, non ti siano. Ah, è vero. Ah, il primo rimandolo è il tuo. Grazie.